Mare dentro, mare dentro, senza peso nel fondo, dove si avvera il sogno. Due volontà fanno avere un desiderio nell'incontro. Il tuo sguardo è il mio sguardo, come un eco che ripete senza parole. Più dentro, più dentro, fino al di là del tutto, attraverso il sangue e il midollo. Però sempre mi sveglio e sempre voglio essere morto. Per restare con la mia bocca, sempre preso nella rete dei tuoi capelli.